Tanti auguri a te, tanti auguri a Farah, tanti auguri a te. Questo è mia mamma, noi facciamo una bella festa, anche oggi mio compleanno, anche festa nome di mamma è अंतोनिएटा। तो आज हमने जो है वो अपना फेस्टा मनाया, मेरी बर्थडे थी और मामा के नाम की सालगिरह थी और हमने मना ली है और ये सारे लोग बैठे हुए हैं। Sì. जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक। अल्हम्दुलिल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि जमीअन इख्वानिल मुस्लिमीन। इख्वानिल मुस्लिमीन। तो आज जो है ना वो मैं मेरी सालगिरह थी तो मुझे नहीं पता था, तो जहाँ पे मैं काम करता हूँ ना तो मालिक ने मुझे फोन किया, कहता फरत आज तो तेरी सालगिरह है। मैं इटालियन है ना, मैं क्या हाँ आज सालगिरह है। तो वो अभी मुझे लेने के लिए आ रहा है और मैं ना अभी घर जा रहा हूँ, तो काम पे से आज छुट्टी थी तो कह रहा जी आज आपकी सालगिरह जहाँ पे काम करते हैं वहाँ पे सालगिरह मनाएंगे। तो अभी मैं वहाँ पे जा रहा हूँ, तो देखते हैं कि क्या सूरत हाल बनती है। तो चलें फिर। जी तो मैं नाज़रीन मैंने आपको बताया था कि वीडियो खाली क्यों है, कापो आ चुके हैं और उनके साथ हम केक खरीदने के लिए जा रहे हैं। हैप्पी बर्थडे केक, buon compleanno, come dato in italiano che quando compleanno, buon compleanno। ओ जी जनाब buon compleanno है और हम केक जो है ना वो लेने के लिए जा रहे हैं। तो मुझे कापो ने फोन किया फरत आज तुम्हारी बर्थडे है, मैं आ रहा हूँ जल्दी से रेडी हो जाओ, केक लेने के लिए जाना है। और अभी हम केक लेने के लिए जा रहे हैं। अल्लाह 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 माशाल्लाह, यल्ला यल्ला या अल्लाह, इंशाल्लाह इंशाल्लाह माशाल्लाह, माशाल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, जज़ाक अल्लाह, जज़ाक अल्लाह। तो बाकी अभी जाते हैं केक वगैरह खरीदते हैं, उसके बाद फिर पार्टी की इंशाल्लाह वीडियो की कवरेज जो है वो करेंगे, तो फिर आपको साथ साथ दिखाएंगे। अभी जा रहे हैं मोहम्मदी साहब की। तो आप हमें दिखाएंगे कौन सा। ओके जरूर सब केड़ा केक लेना चाहिए, सारे ही वाल ना, हाँ जी सारे ही वाल ना, चॉइस भी होती है ना। क्रीम वाला वैसे हो जाता अच्छा है ना। questa o quella, 1, 2, 3 sono buone tutte e due, sono molte porzioni. questo con fragola, questo con Chocolate chocolate, sono buone tutte e due. ok tutto. Tra queste e queste sono buone tutte e due, 1, 2 e 3 sono tutte quante buone. Scegli quella che ti piace di più anche visivamente, sono tutte quante buone. Poi è cioccolato e poi è franzo. fragola e qui è cioccolato? Sì. Dentro? Sì. No, dentro ci sta sciardini. Questo? Prendi quella, ok कर लिया और ये आज काटेंगे। ओके Anche la candelina? Sì. ये जी केक जो है ना वो हमने ले लिया और भूल गया कि अपनी गड्डी कितनी चला, सब खोलो ना बुआ। केक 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 ओके जने सब की फड़िया तुसी काहदे वास्ते जी? बर्थडे। वाह क्या बात है, नया बोनस की ਤੁਹਾਡੀ किंदी बर्थडे आज? ਜਿਹੜਾ ਸਾਹਮਣੇ ਬੈਠੇ ओ कापो दी कापो bravissimo। लो जी केक ले लिया और एक कैंडल ले ली है, come maglietta di capo uguale Sì. perché वो मुझे जो है ना वो Perché boy. sì वो मुझे और Pink is for woman, Anche? blue is for boy.
Sì, anche stessa maglietta mio anche capo, Sì. un po' diverso, anche candalina come uguale, मतलब कि शर्ट जो है उसके साथ कलर मैच कर रहा है और बर्थडे केक मुझे उन्होंने जो है ना वो विश किया है और ਕਸਮੇਲਾ ਦੀ ਤਰੀਆਂ ਯੂਰਮਾਂ ਦਾ ਆਇਆ ਜੇ ਤੇ ਇੱਥੇ ਭਈਆ ਨਹੀਂ ਕੱਪ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇ ਕਿਹੜਾ ਕੰਮ ਤੋਂ ਉੱਤੇ ਰਾਜ਼ੀ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੇ ਕੀਤਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਥੈਂਕ ਯੂ ਬਹੁਤ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਨੇ ਬਹੁਤ ਲਾਈਕ ਕਰਦੇ ਨੇ ਤੁਹਾਡੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਵੇਖ ਕੇ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਪਸੰਦ ਕਰਦੇ ਹੋ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਜਨਾਬ ਹੁਣ प्रिपेयर करने हैं पार्टी ने तो इंशाल्लाह पार्टी के जो लम्हात हैं वो भी उम्मीद है कि जलानी साहब अच्छे कैच करेंगे जलानी साहब कैमरे की आंख में आपने महफूज करना है उनको अच्छी तरह से कोई भी लम्हा जो है वो नाजरीन से रह ना जाए तो चलें जी घर चलते हैं और थोड़ा सा प्रिपेयर करते हैं कपड़े शपड़े पहनते हैं बाकी बाद में Poi penso, e te siamo finita, devo. हो रहे जी अस्सलाम वालेकुम। तो आज जैसे मैंने आपको बताया था कि मेरी सालगिरह है और साथ में मम्मा की जो है ना ये मम्मा हमारी जहाँ पे हम काम करते हैं और साथ में उनके नाम का फेस्ट है तो हमारी दोनों की आज जो है ना वो उनके नाम की बर्थडे और मेरी सालगिरह और जैसा हम करेंगे वो मेरे काकू हैं वो ग्रांदे काकू हैं ये जो है ना ये उनके भाई हैं ग्रांदीसिमो कापो vedete qui Capo, grandissimo capo. grande capo Mara mettete sister tutte e tre Allora, metti dentro. anche Come metti storta? anche grande capo Adesso! Molia di grande capo Così, io come si chiama? Fioriggia. Fioriggia lei si chiama Fioriggia Fioriggia, Simeone! और सब अभी आते हैं अभी जो है पार्टी होने वाली है और अभी तो पार्टी शुरू हुई है आगे आके देखते हैं कि क्या सुविधा बनती है lui grande capo si chiama Pino Auguri! auguri Fammi तो अभी पार्टी शुरू होने वाली है और यहाँ पे चिप्स वगैरह डाल दी है और अभी स्टार्ट करते हैं Lui mio fratello! questo è lingua urdu Lo capisco. Sì, sì. Vedi che cosa vogliono Quella per la bannatura sua अभी che... जो है ना Ma lui... Che si giura come lui non capisce! Ma se lui parla la bannatura lui capisce. Sì. Ah, chi le vuoi? No, ma non Che capisce! noi non capiamo. Ma dice la fattura fa muore, che lui non capisce! E noi le dico poco! Oh! ये मेरे कापो केक लेके आ रहे हैं और ये काटेंगे questo la torta Non capiamo che le che dice lui. Fa Ma bu! lui sì. Fa bu! Già va Buona, bene! E chi le vuoi? Eccolo dopo! Ma la scelta del fratello, dove è coltello Manca uno di questi qua e poi te l'avremo la torta. Va bene, vuoi fare faremo prima fai la Franco, सही आ रही है fai il vino accende poco. No, devo aprire! Io posso? Ma se... Vogliamo togliere? sì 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 O l'apriamo dopo? La mettete là, la vedi! Apriamo dopo, prima La devi mettere là, prima la vedi la fotografia! Togliere l'indoscato. Ma io la volevo mettere un altro po' nel non bello frigo. non bello La volevo lasciare un altro po' in frigo. Mettici una cosa a rete, stai se la फोटो vedi! बनानी केक दे नाल Sollevala. Facciamo prima quello. थोड़ा पीछे Taglia lui. Quelli sono चल ऐसे करके लम्बा पाई Devi passare questa, vedi? E allora Non bene facciamo- buona. allora facciamo una Abbassa questa, sai! No, piega da sotto. No, no! फ्लैश नहीं बढ़ाया Io l'hanno fatto! ठीक है टेंशन नहीं है posso vedere un attimo come è uscito stai è Allora piega sotto quella. Allora... È duro, No, Bartone, facciamo- è duro! E si piega. La mette taglio! La facciamo dopo. Già che... नेड़े करके बनाना तो फ्लैश बाहर है Ma guarda, no. dopo dove sei? Francesco चल mamma A cucina non va bene il modo di farlo la foto. Ah già, madonna, Dopo guardate con la loro, facciamo là! senza... Ma si sente Sì, è lungo proprio, che ne fai tutto ma stato? state sì No, io la volevo mettere un altro po' in frigo. Ah?
Perché ora mangiamo questo e poi dopo. तो वो फड़ना कैमरा कर दिया नहीं है Vogliamo mettere il trovare in frigo e poi dopo prendiamo di nuovo. ओके ओके वो क्यों Fai così, Dani, già giusto, così si Hashtag. और 10 ही ਬਸ ਟੈਨਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਚਲੋ Così. ਆਪਣੇ ਆਪ ਜਾਏਗਾ ਕੈਮਰਾ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਜਾਣਾ ਹੈ ਵੇਖ ਆਪਣੇ ਆਪ Ah, ਚਲਾਣੀ ਜਾਂਦਾ ਹੈ metti la pelusa, eh? ਹੈ Prego, un salatino. Ah, prego, andate a qui. Aspetta, lasciamo un Aspetta, voglio mettere pizza. Pizza no. Oh. Mi mamma. Ora c'è वो पढ़ो Dai, vedete ragazzi. Una pasta da dare. कम इन द फ्रेम Ah, chi te l'ha fatto male? Dite. पार्टी हो रही है जी तो ये मैं हूँ ये मेरे दोस्त हैं Sedete, piano. और ये मेरा कापो है और यहाँ पे पार्टी हो रही Papà, है mettiti qua, qui. Vuoi andare vicino a papà? Che puoi fare? Andiamo, vai là, dai. Sedetevi, prendete le sedie e sedetevi. Certo, io che sia fino a un Ah? Come ha detto? Il gattino rosso che piange, no? E ma che da fuori? No, sto insieme a lui. Papà, poi non c'è, si mette che brutto, là. Come se stati qui. Se vedi che poi... Farad, how is your experience in Italy? Eccolo, dov'è? यस इंग्लिश में जवाब दो ਪੁੱਛਿਆ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਹੈ Your experience in Italy. How is your experience in Italy? How Mio- you find in Italy? mia esperienza in Italia è molto buona, che qua la vita è molto facile, più di Pakistan. Qua c'è tutte persone molto brave e molto gentili, che loro fanno rispetto di tutte le persone, con gli stranieri, anche di italiano e altre parti di tutto il mondo. Sempre vivono una cosa, vivi e lascia vivere. Io ho insegnato solo una cosa. Dovrebbe essere così. Dovrebbe essere così. Sì. È una delle migliori cose che hai detto. Però non si trova, non è il caso tuo, no. Io tengo un rumeno. वीडियो बनाई ना अपने बैल अपने बैल Io tengo un rumeno che ho messo 15-16 anni. Un rumeno. lui fa un'altra cellula ok Non lo toccare. Guarda, come c'è? ok Fate andare lui. okay that Lavoro con noi sono 15 anni. Comporta bene. È una persona di famiglia. Ma tanti, ma anche gli italiani. Non si comportano bene. Io non era, come si chiama, Amadou. Non si dice, non si dice. Solo cose belle, oggi è festa. Aspetta. sì Se ne va. Pagato, ricontrattato bene. Il primo mese non tenevi i soldi per mangiare. Mangiava bene e accompagnava a casa dove dormiva bene. sì Se ne va. O chiamo, non risponde più al telefono. Ma vedi, te ne ha Cambiato numero. cambiato numero. Tu che ne pensi, papà, di questa esperienza? Ecco qua, papà parla sempre della televisione. come vita in Italia Bene. puoi spiegarmi un po' che come vivi bene in Italia puoi spiegare un po'
Si vive bene, sì. Si deve lavorare, si deve fare, però si vive bene. Ok, Parla grazie. bene, papà, non parlare con la bocca piena. Lui è capo? Lui è grande capo. Due gemelli? No, Fratelli. no gemelli. No, io prima. Allora, Matteo, Pino, Pino, brother, fratelli. brothers. Only two brothers? Your two brothers or? Also a sister, Ah, Antonia. ok. Antonia. Maria Antonia. Ok. Poi ci sta io, figlio di Pino, figlioccio di Matteo. Ok. Matteo, mio grandfather, Grandfather. padrino. Padrino. Ok. When I was a baby, he bring me to the church Ah, to make a function function. named Battesimo. Battesimo. Then, after 43 years, another function in church named Cresima. So he is father for me in 2 times. First time I not choose him, second time I choose him. Ah, La prima volta non ho scelto io perché ero piccolo, avevo 1 mese. Sì, sì. Ha scelto papà come padrino. La seconda volta ho scelto io come padrino di Cresima. ok. E ha Confirmation. sbagliato. No. Tutto il mondo. Chi sto vedendo milioni di persone? Chi sto mettendo la mano su? Poi vedono 20.000, 30.000, 1 milione di persone una volta hanno visto. 1 milione. Gente famosa tutto il mondo. Vicino a te, così a fare proprio da così. Perché fai insieme a te? Ok. Famiglia Adams. Adams Family. The Adams Family. Happy birthday to you. Happy birthday to me, to Fano, to Bharat. Vogliamo vedere anche noi, anche mamma. Ma sai già, ma pigliamo che sta? No, grazie. E sai che stanno lo che mamma Non si sa. Anche zia. Oggi siamo famiglia di Savoia. Sì. Ma scusa, le fai prima? Vicino a Pino, no, vicino a festeggiato. Mamma, come vieni qua? Stai così testa. Tutti e due festeggiati. Vabbè, fatti ciara se non lo riesci. Prendi, tu prendi. Yeah, finito. Ci sta là nella sedia, vedi? Ci sta. Lascia sotto tavola. Oh, mi metti una... Guarda, prendi un po' l'acqua. per favore. Questo? Acqua. C'è un po' di prolungato, non mi dire che fa Bravo. No, no, Io ti faccio il fratello. ancora. No, fa caldo. Ancora. E come stanno buone? Grazie. Mamma per... ok. Per te. Piacere, girati. Vola. Acqua. Ah. Ma fateci a Renzi, vedi che devi Ah, così, tutti Non qua. andate là all'aula, No, adesso vedete pure loro, ci mi fatti andare. No! Sei tu, no, ci sta tutto. Non ti avvicinare troppo strette là. Papo. Ciao. Grande. Tu che vieni qua? No, pure qua sta bene. Oh, con papà? Io con mamma. Sì. Non vedo una volta. Ha rubato a mamma, Franco. Ha rubato a mamma. Grazie, sì. Lui ce l'ha papà, io ce l'ho mamma. Io non so mamma. Tu papà. Io ce l'ho 2 mamma, capo ce l'ha 2 papà. जी आज जो है वो मेरी सालगिरह है और मामा जो है ना उनकी नाम की जो बर्थडे है उनका फेस्टलिनो में Sì, Antonietta. अंतोनिएटा उनका फेस्ट है और साथ में जो है वो इनकी मामा ने की कहते नहीं रहा
ਨਨਾਣ ਭਰਜਾਈ ਨੇ due ragazzi, ਦੋ ਜਿਹੜੇ ਬੀਬੀਆਂ ਇੱਕ ਭਰਾ ਦੀਆਂ ਦੋ ਭਰਾਵਾਂ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਜਨਾਨੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਦਰਾਣੀ ਜਠਾਣੀ Mia casa, tua mamma. Sì, mia mamma. Stai mandando? ये दोनों दरानियां जिठानी हैं और ये जो है वो जिलानी साहब बैठे हुए हैं, साथ में महमूद भाई हैं और ये मेरी कापो है मारा सबोया और साथ में पीनो सबोया, फ्रांचेस्को सबोया, Matteo Savoia, lui è grande capo, lui grande fratello di Pino, anche zio di Francesco che anche Mara. अभी जो है वो सॉरी मैंने इटालियन में आपको बताया है और ये जो है ना वो हम फैसला कर रहे हैं। तो आपको बताया था कि जो मेरा बॉस है उसने कहा था फरत आपकी सालगिरह है और हम आपकी सालगिरह करेंगे, तो उसके लिए जो है ना वो केक लेके आते हैं। तो केक लेके अभी कुछ खाने पीने के लिए तो देखते हैं कि क्या Da persona boh. Voglio un c'è, ah. E poi c'è l'ordine, poi c'è là, non è mo. Farah. Karate, zia Antonietta. Buonasera. Grande capo, grande capo. Com'è? Tutto a posto. To ni to časni ko ne biondi. Časni ko. Mamma è Farah, qua noi di là, qua si mette chi soffre da candelo, là si mette quelli che mangiano. Noi andiamo di là a venire a stasera. Mamma, tu vieni qua? Io sono a parte, tutto per terra, se non ti parlo. Tieni l'accendino. Ah, tieni l'accendino, ti mette? Ok. Aspetta, ma aspetta. Tu fuma o no? No, lui poi deve accendere caldo. Lo accendi? Lui Mariam Cook. Soffiato, ok. Come si gira la camera? Cioè prima stop, adesso gira. O per andare a sinistra di fermo. Girato? Girato. Mamma vieni vicino. Tu e su spegni. E tu comunque sei festeggiato. No, è soffia pure. Aspetta. Mamma. No, mamma, se no, non spegni, mamma, solo che fai il compleanno. Dai. Solo lui. Mamma sì. Tanti auguri a te. Tanti auguri a te. Santa Bonamme. Guarda Paita, io vedo là, adesso prendi poco, questo vale comunque. Perché vale? Accendi dopo, non Prendi qua, vai tu. Tanti auguri a te, tanti auguri a te, tanti auguri a Farah, tanti auguri a te. Vediamo i
Vogliamo mettere un piattino sotto la torta, no? Se no non si vede. Vabbè, ma si vede. Facete il portiere. Veloce, veloce. Almeno voi come mettete che... Te padano, bravo te che No, no, mi sembra... Bravo, bravissimo, bravo, bravo. Tagliare in mezzo. Tagli tu, mamma. Mamma lo sa come tagliare. Sì, mamma. Noi lo leviamo veramente. Anche lingua. Mammina, prendi la forchettina. Vabbè, non devo finire. केक काट दिया जी मैं और मामा ने मिलके हमने केक काटा है Azzio Matteo, prima il giorno. Luciana, ये फैमिली Aspetta, Luciani ammazza. वो ये फैमिली है वो जो मिलानी भी हमारी फैमिली का हिस्सा है और ये सारे लोग अब वो बैठे हुए फ्रांचेस्को Dammi, dai. No, non riusciamo a stare. Tutti vecchio. Mangia. Papà, tu una patinata delle devi tenere giù, all'altro non l'hai mai. Voglio portare la farina. Almeno fatto poco, un po' lì. Ecco, facciamo questo. E amore, zio Matteo. Luciano, ma tutti quanti. Te lo posso dare? E anche oggi la dieta comincia domani. Di c'è troppo lavoro, perché capisci o no? Anche oggi la dieta comincia domani. Lui non ha avuto. Mamma. Scusami se non ti ho. Lui non ha avuto, scusami, io non ho avuto, però non scusami. Ho pigliato pochi già. Pensava che tu... Amore e यानी केक खिलाने लगा उसके बाद कपो खिलाएगा Va bene. Oh no. अभी केक काट दिया जी और com'è? Molto buono, molto carino anche oggi con le feste mi piace molto siamo scenditi. sì. Anche questo torta con cioccolato anche altre tante cose grazie per mio capo lì compagnia a me qua a casa anche grazie mamma grazie a tutte le persone che venite qua Grazie pure a me. grazie anche No, anche no, zio no, vecchio no. Non grazie anche vecchio. Pino Mangia, anche ci dai, tutte mangia la persone. tua. Tu lo giovane, o no? तो ये हमारा बहुत अच्छा फेस्टा हो गया है और अभी केक में खाते हैं उसके बाद जो है ना वो Io prego, अपने ma काम non पर mangiare चलते con हैं mani? Mangiare con mani. यानी कैसा है थोड़ा बेहतरीन है की अच्छा È buono veramente. Quindi, quanti anni più di Farad? 40? 45. 45 più 31, 76. Fioriggia non ti chiede l'età perché è una figlia. Papà gelosa tua mamma. Sì, dai, È gelosa. non dice niente la mamma. no No, non è gelosa. Dici chi è questa? Ha preso il mio posto. questo è mia mamma noi facciamo una bella festa anche oggi mio compleanno anche festa nome di mamma è Antonietta. अंतोनिएता तो आज हमने जो है वो अपना फेस्टा मनाया मेरी बर्थडे थी और मामा के नाम की सालगिरह थी और हमने मना ली है और ये सारे लोग बैठे हुए हैं Sì. Ah. Ma lei non
risponde, non sa... Non riceve E adesso all'una di notte. Ah, Sì. mi fai vedere poi del domani ti parlo. Non ce l'hai, dopo. Ce l'ho. De Fiorigi, ti è piaciuta la torta? Com'era? 5 anni. Adesso lui a casa. Vuoi portare una fetta per Franco? Sempre fa lavoro come me. Sulla campagna, con mucche, con le Guarda che buche. viene amici loro. Domani mattina vengono. Non lasciare la dopo. E non lo so come vuole fare Farat. Se sa vuole portare a casa famiglia, se no lascia qua. Devo lasciare venire l'arte qua. Il tuo va bene, però portare un po' per un amico. Lui. Quale fa lavoro con giovani? Con cavalli? Ah, quello là è bravo. Con Giovanni sta. Il paggio. Non maneggia. Lavoro con lui da 15 anni. Mangiando e camminando, ma Un boccio bene. È una persona di famiglia. Ma tanti, ma anche italiano. Non si comportano bene. Io non era, come si chiama, Amadou. Non si dice. Mandi? Okay, Farah. Sì? All right. Ok, grazie. All right. Ciao. ci vuole praticare a vesti, quindi non mi ho dato Mahmood. Buono. Ma vedi un bicchiere d'acqua, Mi dai. è piaciuto questo. È vero che è buono, ma... È buona? Video बनाता